sono contento, sono contento. No, fate ancora un applauso, che è gratis, è gratis. Perché non c'è la crisi almeno sull'applauso, no? Perché la crisi sta ovunque, veramente. Io, a proposito, non c'è nemmeno un amico mio che mi ha detto che sarebbe venuto, però non lo vedo stranamente. Siccome mi deve restituire 10.000 euro che gli ho prestato, ma non è per i soldi, no, per me i soldi sono l'ultima cosa per me, proprio per l'ultima cosa, soprattutto quando li presti, l'ultima cosa che ti restituiscono. Io veramente non ti puoi più fidare di nessuno, figurati di che non conosci, no? Ogni volta che mi ritrovo tra le mani un assegno che mi convince poco, prendo un cappello e glielo metto sopra, così sono sicuro che l'assegno è coperto. Cioè non ci possiamo più, siamo bloccati poi, tutti bloccati, c'è solo una categoria che non si ferma mai, quella dei prezzi, tutto aumenta. Un vecchietto sotto casa mia l'altro giorno mi ha fatto: tutto aumenta, come tutto aumenta? A me mica mi risulta. E poi vabbè, insomma, sta crisi, ma veramente fortuna che adesso hanno almeno sospeso l'IMU, perché c'erano le famiglie che non sapevano più come fare, addirittura le giovani coppie, con lei che diceva a lui: tu non mi dici mai che io sono il tuo amore, che io sono il tuo punto di riferimento, che sono il tuo punto, il tuo vento caldo, che sono la tua casa. Sì, tante fa sentire, se no sai quanto mi fanno pagare tutte queste cose che c'ho. Veramente c'è sta psicosi, ma comunque adesso per questo motivo che c'è sta crisi, tutti noi dobbiamo rimboccarci le maniche, avete visto? E riciclarsi. Io per esempio sono nato imitatore, vabbè, c'è chi mi conosce, la prima imitazione che feci era quella di Totò, no? Alla faccia del bicarbonato di sodio, ma dico io, siamo uomini o caporali, a prescindere. Poi sono venute le altre imitazioni, quella che mi ha dato la notorietà, Lubrano, tiravo fuori gli occhiali e dicevo: salve, la domanda nasce spontanea. Perché gli sposini per il loro viaggio di nozze preferiscono recarsi in una zona di mare? Per paura che altrimenti il matrimonio possa andare a monte? La risposta è: non lo so, salve. Più recentemente ho fatto una trasmissione che si chiama Gli Sgommati su Sky 1, tra i vari politici che imitavo c'era naturalmente lui. Mi consente innanzitutto di dire che assolutamente tutto quello che faccio lo faccio senza secondi fini, mi è bastato il primo. Vabbè, poi è venuto pure il Papa nuovo, insomma, quest'anno. Papa Francesco I. Fratelli e sorelle, buonasera. Ora dobbiamo tutti darci una ridimensionata. Io non voglio più privilegi per la povera gente, per rispetto per loro. Tutto quello che è oro, com'è, è argentino. Vabbè, insomma, poi voglio dire, ma un po' tutti noi ci siamo dati, diciamo, una riciclata, no? Pure Gianni, vero? Gianni hanno, insomma, pure loro hanno iniziato come cantanti, poi sono diventati presentatori, non hanno dimenticato fortunatamente di essere cantanti, no? Però uno parte da una cosa e poi si allarga, un po' come, che ne so, Giuliano Ferrara, che ha iniziato come giornalista e poi si è allargato. Ah no, vabbè, forse non ho proprio indovinato l'esempio giusto. Che ne so, Grillo ha iniziato da comico e poi si è buttato in politica. Ragazzi, fermi! È ora di finirla con questi politici che sono il cancro della democrazia, per cui o si fa come dico io o niente. Oppure, vabbè, c'è pure un altro grande comico, Benigni, no? Che una volta era insomma, faceva soltanto ridere, adesso poi soprattutto era anche un po' volgare, adesso invece no, con la poesia, su Dante. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita, finché non ho trovato un'altra via, il Viagra. Viagra. Vabbè, poi ci sarebbe pure, per chiudere questo trittico di esempi che si sono riciclati, c'era un altro grande cantante, Adriano Celentano,
che si è messo a fare il predicatore. Ciao ragazzi, sì, lo so che voi pensate che io mi sento un Padre Eterno, ma non è vero che mi sento un Padre Eterno, casomai è Lui che si sente me. In verità vi dico che vi rivelerò un segreto. Alla domanda che mi fanno sempre: ma i bambini nascono sotto i cavoli o vengono portati dalla cicogna? Io vi risponderò che dipende dalla donna. Se prende la pillola, se la prende, allora i bambini nascono col cavolo. Eccolo qua, va bene. Grazie Gianni, di essere stato con noi. Grazie. Ci hai fatto divertire moltissimo. Tanto, grazie. Io sono invece stato, anche per questo, devo dire, per questo gran finale, ero stato alla prima puntata, mi ha fatto piacere tornare, perché poi è un ambiente fantastico. Sì. Siete Gianni e anche Ci fa molto piacere, Stefania. ci fa molto piacere. A tutti voi una estate magnifica, speriamo che poi si ritorni a un autunno, non dico Migliore. senza crisi, ma la crisi ci sarà. Speriamo, però ce lo auguriamo un pochino tutti. con qualche speranza in più. Ce l'auguriamo tutti. Buona Ciao Marconi. Ciao e buona a tutti. Luca Grazie. Giurato, ciao Luca Allora Giurato. io vi saluto, è stato un piacere stare con vostra compagna, cioè in vostra allora, va Compagnia, bene. compagnia. Allora, un saluto a tutti gli spermatori. Scusate, ogni tanto va bene, è vero, ogni tanto mi sbaglio a parlare, però poi fortunatamente mi correggio sempre. Ciao a tutti. Bravo, forte.